Brooklyn tour I pantaloni come si ghiacciano Che freddo Noi abbiamo fatto anche con Ancelotti la foto Madonna buona che roba Qua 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 Dove Dove Ma guarda un tono Guarda che spettacolo Wow Brooklyn Bridge The new twin tower Wall Street eh Ma è uno Smilers tour questo Compreso nel biglietto avrete anche questo Trasferimento Sette drink perché fa un freddo della madonna E' vero è sopra piccolino da qua E' vero è sopra piccolino da qua Le montagne si vede C'è un freddo C'è un freddo C'è un freddo Ma no manche la fani Ma no ma anche la fani Però una tutti assieme Venite Eh ma ci volevamo C'è un fotografo C'è un fotografo C'è un fotografo Io vado a guardare la macchina perché quello chiama la polizia Si si assuntiamo dai Molto e diamo dai Sembra che ci sta anche caldo Prova a vedere qua Scusami Ma Dio caro Però il sole ci sta scaldando un po' dai Si vedi Sortimi Per me le mani